La Piazza Io sono stato venuto. Quando? Quando avevo sentato? Andavo con mia madre nella piazza. Io piangevo. Mia madre mi ha toccato sulla spalla. E lei mi ha detto, tuo padre è andato in un altro mondo. Vai, vai, pure o figlia ingratta, che qualcosa succederà. Vai, vai, pure o figlia ingratta, che qualcosa succederà. Grazie. Grazie. Qui non c'è frattolo minore o frattolo maggiore. Siamo tutti uguali. Certo, amico di cuore. Dai, tu sei cancatore. Canta. Ah. Chi si piu? Chi si piu da. Si stai afei. Si puoi se cuori o daloi nato. Sano невivante. Certo. Sano, ci sono afferali. Ciao! Il mare nostro che non sei nei cieli, all'alba sei il colore del frumento, al tralmotto dell'uva di vendemmia. Ti abbiamo seminato gli annegati, più di qualunque età delle tempeste. Questo è il mio nome, Ousmane.